che lo va a cercare adesso parto un cross morbido Romagnoli ci arriva, attenzione piazza cerca il tiro subito, Donnarumma ci arriva che tira, palla viva deviazione, calcio d'anno attenzione, cerca l'appoggio, Di Bala penetra, Di Bala, ancora un dribbling e piazza, prova lui Robito ha detto ma io ho dato il vantaggio però, il contatto eccolo qua, nettissimo già due volte Di Bala, gran controllo prova il tiro, Donnarumma sta in salta, a rimarco Higuain mette giù, Higuain, destro secco Donnarumma che giocate Higuain, che esaltano Mangiuchic, Dani Alves attenzione, Benatia tutto solo mette dentro, mette tutto regolare, tutto regolare la Juventus è in vantaggio Benatia, come un centroavanti e come nasce Sandro, da una seconda palla recuperata, anche Benatia parte il cross, per lui ancora Bonucci all'indietro, tentativo spazza via attenzione, Bonucci è uscito ma c'è buono il tocco per De Olofeu Bacca in mezzo, Barzagli insegue De Olofeu a cercare Bacca attenzione, controllo Rete, Rete, Bacca posizione regolare anche per lui il pareggio del Milan contropiede, Bicidia e questa è la caratteristica della squadra di Montella tutto l'anno di questa, di poter ricevere e venire fuori molto bene la situazione Pjanic riflette poi parte subito il destro Donnarumma movimento lui, attenzione Piazza a doppio passo là sull'esterno verso Iguain Chedira Donnarumma salva il mino palla viva attenzione il destro secco in piazza troppo lanza Chedira battuto corto Pjanic potrebbe anche provare il tiro prova adeguazione Donnarumma sulla traversa con molta fortuna stavolta davvero attenzione al cross eccolo teso verso Kuzkia lo ci arriva classico tiro c'è sbaglia tutto Bertolacci attenzione Ocampos cerca spazio per il tiro eccolo rivido a lui Juventus e di bala cerca un'idea eccola che tira prova lui Donnarumma Iguain girata Donnarumma ancora eccezionale calcio d'angolo che portiere verso Iguain controllo tiro della ruba miracolo non è finita Nick Steiner deviazione attenzione forse con la mano calcio di rigore incredibile calcio di rigore tutti col fiato sospeso parte di bala sinistro secco rete rete la sbaglia di bala esplode lo Juventus Stadium grazie a tutti grazie a tutti